Il 13 ottobre 2020 sono stati discussi nella quarta commissione del Consiglio regionale Friuli Venezia Giulia le due proposte di legge che regolano e disciplinano le grandi derivazioni idroelettriche della nostra regione. In quella sede, per la prima volta, gli uffici della Direzione regionale Ambiente hanno fornito ai consiglieri i dati quantitativi di ogni invaso. Noi qui li esponiamo, ma per quanto riguarda la potenza nominale degli impianti fornita dagli uffici, ci sembra a dir poco strano che a volte sia meno di un terzo di quella installata. Ma andiamo a commentare questi dati. Per quanto riguarda la centrale di Soplago, attualmente gestita da A2A, con una potenza nominale di 51,6 MW segnalata dalla Regione, a fronte di una potenza installata di 173 MW, c'è stato un ricavo per il gestore di 390 milioni di euro in questi anni. La diga di Barcis, in gestione alla società Cellina Energy, ha una potenza nominale di 8,0 MW e nel periodo che va dal 2005 al 2019 ha generato un fatturato per vendita di energia equivalente a 60 milioni di euro. La centrale di Ampezzo, sempre gestita dalla società A2A, ha una potenza nominale di 13,8 MW, che è quella segnalata dalla Regione, a fronte di una potenza installata di 60 MW. E questo ha portato al gestore un introito di 104 milioni di euro. Sbarramento di Ponte Eracli Centrale di Meduno, in concessione a Edison SpA, potenza nominale in megawatt 7,1. Nel periodo dal 2005 al 2019 ha generato un fatturato di 53 milioni di euro. La centrale di Colle Istrago, con una potenza nominale di 5,6 MW, ha comportato un introito di 42 milioni di euro per il gestore Edison SpA. Sbarramenti di Casselva e Cazul, in gestione a Edison SpA, potenza nominale in megawatt 9,5 e dal 2005 al 2019 ha generato un fatturato in termini di vendita dell'energia di 72 milioni di euro. Il totale dei proventi generati dalla vendita di energia prodotta in queste centrali dal 2005 al 2019 supera il miliardo di euro, di cui una parte rimarrà finalmente nel nostro territorio grazie alla legge che stiamo approvando.